Non quanto te, Jacob. Guardami, Jacob. Sono ancora la più bella del reame. Dimmi che sono la più bella del reame, Jacob. E tutti i tuoi sogni io li farò diventare realtà. Ti salverò, Sasha. Che cosa desideri, Jacob? Fama. Potere. Angelica. Tu l'ami. Non lui. Lui non l'ama. Non quanto te, Jacob. Jake! Jake! Jacob Grimm! Bagnoletto! Piscia sotto! Guardami, Jacob! Non devo guardare. No, no. Jacob, Jacob, guardami. Jacob! Bagnoletto! Non c'erano! Che tempismo! Bel travestimento. Lei è ancora lì, Will. È ancora viva. È lassù nella torre. Da 500 anni. E sono stati impietosi con lei. Prendi quella scuola! Eh? Ah, sì! Ma l'hanno ingannata, Will! L'incantesimo l'ha resa immortale, sì, ma senza farla restare giovane! Così marcisce per l'eternità in attesa che arrivi qualcuno a levarla qualche anno, a liberarla, che ne so! Dai, dai! Chi è, Sasha? E dove vai? È da qui, Will! No, la strada giusta è questa, me l'ha detto nonna Rospa! Cosa? Fidati del Rospo! Andiamo! Attento, Will! È la scuola! Anche la scuola è incantata! Fermate, Will! Ciego! Hai il cavallo in presto? Fermate, Will! Fermate, Will! Fermate, Will! Come via! Alla scuola are SCHOOL! Grazie a tutti.